Il genitore tenuto al mantenimento può chiedere il rimborso degli assegni corrisposti quando il figlio era già economicamente indipendente? Scopriamolo. In altri video precedenti abbiamo parlato del mantenimento dei figli maggiorenni e della modifica delle condizioni di mantenimento. Ve li segnaliamo qui sotto nella descrizione di questo video. Abbiamo spiegato che il genitore obbligato non può sospendere o ridurre unilateralmente il mantenimento stabilito in favore dei figli. È necessario infatti un preciso accordo con l'altro genitore o un provvedimento dell'autorità giudiziaria all'esito di una apposita procedura. Pertanto, fino al raggiungimento di un accordo con l'altro genitore, ovvero fino alla decisione del tribunale che dichiara l'avvenuta indipendenza economica del figlio, il genitore obbligato deve continuare a versare l'assegno di mantenimento. Una volta dichiarata l'indipendenza economica del figlio, si può valutare, caso per caso, se il genitore possa chiedere la restituzione delle somme corrisposte all'altro genitore, con la seguente precisazione. Se tali somme venivano concretamente impiegate per soddisfare una funzione alimentare, la restituzione è preclusa. Se invece tali somme non venivano utilizzate per mantenere il figlio, in quanto questi era già capace di provvedere a se stesso, allora la restituzione può essere legittimamente chiesta e ha una probabilità non trascurabile di essere accolta. In tali termini si è chiaramente espressa la Corte di Cassazione con sentenza 3659 del 2020, in un caso limite in cui due figlie, già laureate e sposate, erano economicamente indipendenti e nonostante ciò la madre aveva continuato a percepire per anni dal marito l'assegno di mantenimento stabilito in favore delle figlie in sede di separazione. Con la citata pronuncia, la Corte di Cassazione ha correttamente stabilito che il principio di irripetibilità delle somme versate, in caso di revoca giudiziale dell'assegno di mantenimento, non trova applicazione in assenza del dovere di mantenimento medesimo. In altri termini, caro genitore che percepisci il contributo al mantenimento per il figlio, è vero che non sarai mai tenuto a restituire le somme corrisposte dall'altro genitore, quello obbligato a versarli, ma solo nella misura in cui il figlio ne aveva davvero diritto, in quanto non indipendente. Per maggiori informazioni visitate il sito web dello studio e seguiteci sui social media.